Bytech è tornata in Italia e lo fa con alcuni interessanti prodotti. I primi che vi presentiamo sono i Criticals, dei pellet Wafter. Cosa sono i Wafter? Sono delle pellet che vanno a bilanciare perfettamente il peso dell'amo. Le Criticals sono disponibili in 6 aromatizzazioni e colorazioni, tutte nella misura di 5 mm. Ananas, tutti frutti, gusto carne, cioccolato bianco, pellet e mulberry. Questi Wafter sono perfetti per tantissime situazioni di pesca, dalla pesca laghetto a quella in ambiente libero, per carpe, tinche, scardole, brem, barbi. Sono dei prodotti veramente interessanti che abbiamo avuto modo di scoprire e che vi faremo scoprire nei prossimi mesi.